20 milioni per la strada che conduce al santuario di Polsi. Il presidente Oliverio e il commissario di Calabria Verde Mariggio raccontano gli interventi da effettuare per rompere l'isolamento del territorio. Il governo blocca i fondi destinati ai comuni, risorse destinate alla riqualificazione delle periferie. La protesta del sindaco Chiuto si tratta, afferma, di un grande passo indietro. La Procura di Catanzaro ha chiesto il rinvio a giudizio del presidente della Regione Mario Oliverio nell'ambito di un fascicolo stralcio dell'inchiesta su Calabria Verde. 6 le persone indagate con l'accusa di abuso d'ufficio in concorso. Sequestrata l'isola ecologica Vibo Valenze, accertate anomalie nella gestione da parte dei carabinieri del nucleo operativo ecologico, oggi i sigilli. Droghe e un giubbotto antiproiettili ritrovati dai carabinieri in un casolare disabitato a Nicotra, nel Vibonese. I militari hanno riscontrato anche la presenza di un drone utilizzato per controllare il territorio. Le atmosfere dei cieli d'Irlanda nell'estate di Morano Calabro, musica e suggestioni nell'antico chiostro. Pio e Amedeo, la comicità irriverente conquistano il pubblico della Summer Arena di Soverato, sold out per lo spettacolo di cabaret tra i più attesi del cartellone. Buonasera dalla redazione del TG10. Dunque Polsi diventerà il simbolo della Calabria che cambia. Il governatore Oliverio e il commissario di Calabria Verde Mariggio raccontano gli interventi sulla strada che conduce al santuario nel cuore dell'Aspromonte, 20 milioni per i collegamenti con la costa. Il governatore della Calabria Mario Oliverio e il commissario di Calabria Verde, il generale Aloisio Mariggio, a Cosenza salgono sull'elicottero che li porterà a Polsi, nel cuore dell'Aspromonte. Sulla strada che conduce al santuario, infatti, da settimane i mezzi dell'agenzia regionale sono al lavoro per sistemare un percorso fino ad oggi inagibile, un luogo chiuso che per anni è stato simbolo della prepotenza dell''ndrangheta. Prima di salire sull'elicottero, il presidente Oliverio parla degli interventi tesi a riscattare Polsi, che deve diventare, ha detto, il simbolo di una Calabria che cambia. Abbiamo già programmato un investimento di 20 milioni di euro per una sistemazione definitiva e adeguata della viabilità. Ora stiamo realizzando lavori che ci consentono l'immediato collegamento con quella importante realtà. Polsi è un simbolo. È un simbolo che deve trasformarsi in un messaggio di riscatto della Calabria, perché Polsi è stato sfregiato nel corso dei decenni dalla criminalità organizzata. Seconda tappa del percorso Catanzaro per un incontro con i giornalisti nella sede del Comalca. Spezzeremo l'isolamento, hanno ribadito Oliverio e Mariggio, che ha favorito l''ndrangheta, già perché se c'è isolamento la criminalità domina. Stiamo eseguendo dei lavori di rimessa in funzione della vecchia pista forestale, impercorribile da diversi anni. Stiamo cercando di liberare dai detriti tutta la strada, stiamo mettendo in sicurezza diversi fronti di frana. Contiamo di ultimare i lavori entro la fine del mese di agosto. Ne seguiranno degli altri, ne seguiranno sempre per rendere libero il santuario di Polsi, per consentire alla gente di raggiungerlo quando e come vuole. Oliverio Mariggio e il vescovo di Locri Gerace, Monsignor Olivo, hanno poi sorvolato l'Aspromonte, un sopralluogo sulla pista forestale che da Farnia porta al santuario della Madonna di Polsi. I lavori vanno avanti per migliorare la viabilità e consentire, già dai festeggiamenti di inizio settembre, un'accessibilità sicura al santuario. La polemica sui fondi destinati alle periferie bloccati dal governo centrale, la protesta del sindaco di Cosenza. Il governo blocca i fondi destinati ai comuni, risorse per la riqualificazione delle periferie, l'ira di Occhiuto. Si tratta di un grande passo indietro nel processo di trasformazione delle città, dice il sindaco di Cosenza, soprattutto da un punto di vista culturale e sociale. È veramente paradossale assistere al tentativo di storno di risorse a danno di tutte le città italiane su programmi di tale interesse culturale e strutturale, continua Occhiuto.
Occhiuto. Le opere previste nei programmi del piano periferie servono non solo a migliorare le città, ma la vita degli uomini che vivono e le abitano. Una grande azione di rinascita nel nostro paese era stata concretamente avviata coinvolgendo i comuni per la prima volta negli ultimi 100 anni attraverso operazioni strategiche di rigenerazione urbana. Come ha già dichiarato il presidente dell'ANCI, Antonio De Caro, noi sindaci dei 96 comuni capoluogo e di altre città metropolitane valuteremo le azioni da portare avanti, conclude Occhiuto, anche in virtù degli oneri sostenuti per la progettazione e per l'avvio delle opere programmate. Chiesto il processo per il governatore Oliverio nell'ambito di un fascicolo stralcio dell'inchiesta su Calabria Verde, 6 gli indagati. Il 12 dicembre prossimo il presidente della regione Mario Oliverio dovrà presentarsi in tribunale per l'udienza preliminare davanti al GUP. Sta la procura di Catanzaro a chiedere il rinvio a giudizio per il governatore indagato nell'ambito dell'inchiesta Calabria Verde. Come si ricorderà, sono 6 le persone coinvolte nell'indagine sulla società in-house della regione Calabria. Oltre ad Oliverio risultano indagati il suo ex capostruttura Franco Iacucci, attuale presidente della provincia di Cosenza, il sindaco di Acquaro Giuseppe Barillaro, l'ex assessore della giunta regionale di centrodestra Michele Trematerra, l'ex manager di Calabria Verde Paolo Furgiuele e l'ex dirigente dell'azienda Franca Arlia dovranno rispondere di abuso d'ufficio in concorso. In particolare, secondo quanto ricostruito dalla procura di Catanzaro, la nomina di Barillaro in un distretto di Calabria Verde del Vibonese avrebbe avuto lo scopo, e questa l'ipotesi accusatoria, di ottenere maggiori consensi elettorali. L'avviso di chiusura indagine era stato notificato al presidente della Guardia di Finanza lo scorso 7 maggio. È stato lui stesso a darne notizia in una nota in cui sottolineava la sua estraneità ai fatti e confidava di chiarire quanto prima la sua posizione. Oggi il nuovo risvolto. A Vibo Valentia adesso, dove è stata sequestrata l'isola ecologica, perché i carabinieri del nucleo operativo ecologico hanno accertato anomalie nella gestione. Vediamo. In una città afflitta da problemi atavici, la questione ambiente e gestione dei rifiuti rappresenta il culmine di quella che, a costo di apparire enfatici, si può definire un dramma amministrativo. 4 assessori cambiati in 2 anni e mezzo e la delega attualmente in mano al sindaco, che non riesce ad individuare la quinta vittima designata, come si potrebbe definire. L'ambiente a Vibo Valentia è un tema sensibile che offre ogni giorno novità problematiche. L'ultimo in ordine di tempo è l'iniziativa odierna dei carabinieri della stazione di Vibo Valentia, che insieme ai colleghi del nucleo operativo ecologico di Reggio Calabria hanno sottoposto a sequestro preventivo d'urgenza l'ecopunto di via Pellicano. Al centro di polemiche infinite, di segnalazioni e proteste da parte di residenti nelle immediate vicinanze, questo ecopunto non ha mai avuto vita facile, situato com'è in pieno centro città, a pochi passi proprio dal comando provinciale dell'Arma, di fronte ad un laboratorio di analisi e non distante dalle sedi dell'azienda sanitaria dell'INPS e degli uffici della Polizia Stradale. Il provvedimento, è stato spiegato, si è reso necessario a causa del riscontro in loco di una serie di anomalie di rilievo penale. Nello specifico è stata sequestrata l'intera area di raccolta dei rifiuti gestita dalla DASTI su mandato del comune di Vibo Valentia ed è stato deferito il responsabile della ditta per violazioni in materia ambientale. Ma non è tutto, perché l'intera area circostante è oggetto di un controllo ulteriore al fine di scongiurare l'abbandono di spazzatura da parte di cittadini ignari del provvedimento di sequestro. Addirittura risulta bloccata la strada che immette sulla via principale del centro cittadino, fatto questo che appare esorbitante rispetto al contesto, perché finisce con il procurare ulteriori disagi in una città che a livello di problematica sembra non farsene mancare alcuna, senza che siano presi concreti provvedimenti amministrativi. Eppure, a dispetto dei divieti, dei sequestri, dei controlli anche attraverso videosorveglianza e della concreta minaccia di multe e denunce, c'è chi non rinuncia a lasciare in pieno giorno i propri rifiuti sui marciapiedi, ignorando bellamente anche il più normale, banale senso civico.
Incendio oggi a Cosenza in una delle strade interne di via Popili a ridosso del tratto ferroviario delle Ferrovie della Calabria. A bruciare pneumatici e rifiuti vari, un denso fumo ha reso l'aria irrespirabile. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco. E poi la vicenda che riguarda il medico aggredito in ospedale a Crotone. Bene, è stata aumentata proprio la vigilanza in ospedale. Il San Giovanni di Dio sarà presidiato con frequenti controlli da parte delle forze dell'ordine, massima attenzione soprattutto nella fascia serale. Sono queste alcune delle decisioni adottate a conclusione di una riunione in prefettura a Crotone. Le altre notizie di cronaca nei nostri 100 secondi. 30 grammi di marijuana, un giubbotto antiproiettile e un drone sono stati trovati e sequestrati dai carabinieri in un casolare abbandonato nelle campagne di Nicotera, nel Vibonese. Il drone è il terzo strumento tecnologico del genere sequestrato dai militari impegnati nel contrasto delle attività illecite legate alla produzione e allo spaccio di sostanze stupefacenti nella zona. Avrebbe sparato alcuni colpi di pistola contro l'abitazione di un pensionato. Un uomo di 40 anni è stato sottoposto a fermo di polizia giudiziaria a Cirommarina dai carabinieri con l'accusa di tentato omicidio, minaccia aggravata, ricettazione, accensione ed esplosione pericolose e detenzione e porto illegali di armi. L'episodio risale allo scorso 4 agosto e sarebbe scaturito, secondo la ricostruzione dei carabinieri, al termine di un'accesa discussione tra il fermato e la vittima, un anziano, sembrerebbe per questioni di natura familiare. I carabinieri di Sant'Ilario dello Ionio, nel corso di un servizio di controllo del territorio, hanno trovato un fucile da caccia clandestino e oltre 250 munizioni di vario calibro. L'arma e le munizioni erano nascoste all'interno di un rifugio ricavato in una parete rocciosa assieme a 3 palette segnaletiche con manico in metallo risalenti agli anni 80, di cui 2 con lo stemma della Repubblica e una con riprodotta la scritta Ufficio Tecnico Amministrativo Provinciale di Catanzaro. Trovata anche una vecchia targa automobilistica. La Procura di Catanzaro ha chiuso l'inchiesta sull'appalto da 100 milioni di euro per il servizio di soccorso regionale. Sono 4 gli indagati che, secondo la Procura, avrebbero tentato di condizionare la gara della Regione per l'affidamento del servizio. Atto vandalico a Cosenza, danneggiata la panchina rossa contro la violenza alle donne. Era stata posizionata quasi 9 mesi fa sul Corso Mazzini il ricordo della giornalista Maria Rosaria Sessa, uccisa nel 2002, e di tutte le donne vittime di femminicidio. Gli abitanti del centro storico di Cosenza denunciano disagi, degrado e abbandono, dicono, nella parte antica della città. Vediamo. Il centro storico di Cosenza, con i suoi angoli da scoprire ma non da vivere, le immagini che vi mostriamo sono state girate nei vicoli adiacenti Corso Telesio vicino al Duomo. Gli abitanti da tempo hanno segnalato alla nostra redazione le condizioni di disagio, troppe le case abbandonate diventate ricettacolo di spazzatura, le poche coraggiose famiglie che hanno deciso di restare nella parte antica della città dei Bruzzi devono fare i conti con il degrado. Per essere più precisi, con pulci e topi. Guardate questa abitazione ristrutturata. Una delle signore che ci ha contattato abita qui, non vuole essere ripresa, ma le sue parole sono chiare. Questa è casa mia. Il problema è che non posso né salire né scendere perché le pulci mi assalgono dalla mattina alla sera. Più volte hanno chiesto aiuto alle istituzioni. Oggi parte un nuovo appello dai nostri microfoni all'amministrazione comunale affinché possa essere salvaguardata intanto la salute, poi il decoro dei luoghi. Sono 2 mesi che segnaliamo al comune, ai vigili, questa emergenza sanitaria, a dire il vero, perché siamo circondati da pulci e topi e credo che non sia facile vivere in queste condizioni perché ce le portiamo pure in casa le pulci e ovviamente abbiamo segnalato ci sono dei magazzini sporchi che vanno puliti e provengono da lì queste pulci e questi topi, ma fino ad oggi hanno solo murato un paio di porte, ma c'è rimasto tutto all'interno di questi magazzini che sono ancora da pulire e poi andrebbero pure murati. Comunque nel centro storico all'apparenza si fanno le cose, ma poi nei vicoletti purtroppo siamo abbandonati veramente. E abbiamo fatto pure una petizione al comune, al sindaco, ai vigili, ma non abbiamo avuto nessuna risposta purtroppo. Il centro storico della città è patrimonio inestimabile da valorizzare e rilanciare partendo dai bisogni quotidiani di chi in questi vicoli vive e vuole farlo dignitosamente.
Ci spostiamo adesso a Gioia Tauro per i controlli a tappeto voluti dai commissari per individuare gli allacci abusivi. Giro di vita nel comune di Gioia Tauro nei confronti dei cosiddetti furbetti dell'acqua. Con un provvedimento adottato in questi giorni dalla terna commissariale guidata dal viceprefetto Franca Tancredi si è dato il via libera all'accertamento della regolarità delle utenze idriche per individuare casi di contratti carenti di documentazione, morosità e pagamenti non regolarizzati, nonché allacci abusivi e irregolari alla rete idrica e possibili manomissioni di sigilli dei contatori. L'iniziativa si è resa necessaria alla fine di contrastare un fenomeno che inevitabilmente finisce con l'avere conseguenze negative sulla gestione del servizio idrico e sulle casse dell'ente. Si è infatti appreso che dall'incrocio dei dati in possesso del comune è emerso che un numero consistente di utenti non risulta avere una posizione contrattuale regolare e non risulta essere in regola con i pagamenti. Gli addetti dello stesso ufficio tecnico, unitamente agli agenti della polizia locale, effettueranno nell'area urbana verifica sugli allacci idrici. Le utenze che non risulteranno in regola saranno segnalate e i titolari delle stesse saranno denunciati all'autorità giudiziaria. Agli utenti abusivi e ai morosi sarà subito sospesa la fornitura idrica con l'aggiunta di tutte le spese che regola la materia. Da una prima stima sembrerebbe che i cittadini considerati per motivi diversi non in regola sarebbero circa 2000. Lo spettacolo adesso con la Traviata di Giuseppe Verdi al Parco Scolacium di Roccelletta di Borgia. Liviamo negli lieti callici che la bellezza infiora e là fuggevol l'ora s'inebria voluta. La Traviata, l'opera lirica di Giuseppe Verdi, icona del melodramma nel mondo, in scena al Parco Scolacium nell'ambito di Armonie d'Arte Festival, con la regia di Chiara Giordano e la supervisione di Vittorio Sgarbi. Tra i ruderi del Parco Scolacium una Traviata non tradizionale, uno spettacolo nello spettacolo. Infatti alla grandiosa messa in scena di un'opera senza tempo, al cospetto delle pietre millenarie della Basilica Normanna di Roccelletta di Borgia, si unisce l'accostamento di linguaggi nuovi, rubati alla strada e alle arti contemporanee, per un allestimento davvero sorprendente e senza precedenti. La direzione orchestrale è stata affidata a Leonardo Quadrini, con le voci del coro lirico Cilea diretto da Bruno Tirotto e la potenza dei protagonisti: Violetta, il soprano Maria Teresa Leva, il tenore spagnolo Ignacio Encinas nei panni di Alfredo Germón e Giorgio Germón interpretato da Stefano Meo, esponente di punta delle voci baritonali nazionali. Protagonista di questa produzione è stato l'Eros in ogni sua forma ed espressione, dalle tinte forti del rosso alle movenze sinuose dei danzatori e la descrizione che la voce narrante fa della stessa Violetta. Pio e Amedeo, con la loro comicità irriverente, conquistano il pubblico della Summer Arena di Soverato. È che non mi sento normale, su dai non fare il bambino e mettiti sto colorino. La comicità irriverente di Pio Amedeo conquista il numeroso pubblico della Summer Arena di Soverato. I due comici pugliesi nel loro spettacolo Tutto fa Broadway hanno coinvolto i presenti con esilaranti gag. Noi praticamente c'è questo progetto, quando muore lui apriamo con 10 minuti di silenzio, applausi e poi comincia il mio one man show che è in programma già. Partiremo da Soverato, perché vista la piazza comunque finiremo a Soverato. Vabbè, tu non cominci né parti, lui non viene proprio perché sarà già defunto. Immancabili i loro cavalli di battaglia con i pittoreschi protagonisti di Emigratis, il programma televisivo che li ha consacrati al grande pubblico. Estate, motorino, lui che guida il vedi questa qua abbracciata dietro, a così, col pantalone abbassato, perché se vedi sti cazzi di pantaloni abita bassa, e vedi fuori il perizoma che esce e lo vedi tirato, che cazzutina, zainetto, sto perizoma nella gara. Incursioni tra il pubblico, interviste alla Bonolis e anche momenti musicali con canzoni dal testo particolare cantate da Pio Amedeo. Puntiamo all'invalidità.
Siamo contenti e soddisfatti, perché insomma è un esperimento. Per la prima volta ci hanno detto in questa arena che c'è uno spettacolo dove non si canta, dove non ci sono cantanti, e quindi noi canteremo stasera. Infatti è una novità assoluta. Sì, è una novità assoluta, no. Però io credo che dopo stasera torneranno a fare quello che hanno sempre fatto, perché sì, abbiamo fatto una cazzata incredibile, torniamo a fare i cantanti. Uno spettacolo di cabaret dunque che ha fatto registrare il tutto esaurito, uno spaccato della società italiana letto dalla comicità dissacrante di Pio Amedeo. Le atmosfere dei cieli d'Irlanda invece nell'estate di Morano Calabro. Una serata dedicata alla musica popolare irlandese che ha avuto come protagonisti Adriano e Caterina Sangineto, il duo più rappresentativo della musica celtica. Sotto i cieli d'Irlanda, prendendo spunto dalla canzone di Fiorella Mannoia, nel chiostro del San Bernardino di Morano Calabro il duo ha proposto i migliori pezzi della scena folk celtica, facendo rivivere le tipiche atmosfere di festa irlandesi con un sound magnetico e trascinante. Questo evento rientrava nel cartellone dell'estate moranese curato dal Centro Incontro Anziani. Stiamo dando l'immagine di un borgo che accoglie e che promuove le nostre radici. Voglio ricordare che prima dello spettacolo a cura di Ensemble Sangineto Musiche Celtiche, il Centro Incontro Anziani ci ha regalato un piccolo spettacolo definito Uricongolo, che andava a richiamare le nostre tradizioni, ricordando i lavori di una volta e tutte le tradizioni che noi cerchiamo di inculcare nei giovani. E invitiamo anche i giovani a partecipare alle nostre commedie e felici si uniscono a noi. A Cittanova invece si rinnova il tradizionale appuntamento con la festa dello stocco. La Festa Nazionale dello Stocco è in astri di partenza, è il 18° anno che la Proloco di Cittanova organizza la kermesse dedicata al piatto tipico della città. La Festa Nazionale dello Stocco è un format vincente, coinvolgente, costruito su un binomio consolidato, spiega Francesco D'Agostino. Da una parte l'enogastronomia d'eccellenza, dall'altra le grandi note della musica italiana. Anche la 18ª edizione muoverà da questa struttura complessiva, affidando la riuscita della serata conclusiva dell'11 agosto all'abilità di importanti chef e alla carica eccezionale di Piero Pelù, protagonista indiscusso del rock italiano. Dietro tutta questa grande manifestazione ci sono tanti sacrifici e bisogna mettere in evidenza in modo particolare la sagra. Non è facile mettere 1500 posti a sedere e preparare da un menù particolare per oltre 3000 persone, quindi ecco che i pezzi forti, oltre al pezzo forte, poi finale c'è l'artista che coronerà la bella serata. E in chiusura le previsioni del tempo. Ben ritrovati da Meteo in Calabria. Tempo pienamente estivo sulla nostra regione. Un'area instabile è presente tra il canale di Sicilia e quello di Sardegna, grazie all'azione di una goccia più fredda in quota che si isola sulle coste nordafricane di Algeria e Tunisia dopo averci interessato nei giorni scorsi. Passiamo alle previsioni in dettaglio. Domani sereno poco nuvoloso, modeste nubi cumuliformi sui rilievi nel corso del pomeriggio, senza particolari fenomeni di rilievo, se non possibili isolati rovesci su Sila e Pollino. Parziali annuvolamenti di tipo stratiforme potrebbero giungere tra Reggino e Vibonese e Catanzarese nel corso della giornata. Temperatura stazionaria. Passiamo ai mari e ai venti. Domani i mari calmi o quasi calmi sul Tirreno e sullo Ionio Cosentino, con venti deboli di direzione variabile. Poco mosso il settore ionico Catanzarese e Reggino, con venti tra deboli e moderati nord-orientali. Per ulteriori approfondimenti vi rimando al nostro sito web www.meteoincalabria.it e alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria, su cui vi invito ad apporre il vostro mi piace. Bene, per oggi è tutto, grazie, appuntamento a domani. E grazie per essere rimasti con noi, buon proseguimento di serata.